Mi vedete, dei dell'Olimpo? Vi servono forse altre prove? Convogliando nella spada tutti i suoi poteri divini, Kratos era tornato mortale e vulnerabile alle armi della morte. Stremato e battuto, sapeva che l'unica speranza di sopravvivere era quella di ritrovare la spada dell'Olimpo. Umiliato davanti al suo esercito spartano, Kratos doveva risollevarsi dal fango. Costretto a intervenire personalmente. Atena si è rifiutata di rimediare al suo errore. Pazzesco avere a cuore una creatura come te. Perché? Perché mi hai tradito? Sei tu che mi hai tradito. Dovrei rimanere impassibile mentre l'Olimpo è minacciato? Le tue mani si sono già macchiate del sangue di un dio. Ma io non finirò come Ares. Gli dèi sono meschini e patetici, e il tuo potere vacilla. Sono stufo di questa insolenza. Io sono il re dell'Olimpo. E la mia volontà è la volontà degli dèi. Devi giurare di servirmi eternamente. Io non servo nessuno. Dunque, non mi lasci altra scelta. Può avere sconfitto il dio della guerra! Tua scelta. Le scelte concesse dagli dèi sono futili come gli dèi stessi. Anche ora, mentre esali il tuo ultimo respiro, continui a sfidarmi? Ogni tua ambizione, Kratos, ora sarà annientata per il tuo sacrilegio. Non sarai mai il sovrano dell'Olimpo. Il cerchio si chiude qui. Me la pagherai, Zeus. Stanne certo. Mentre la vita abbandonava Kratos, l'esercito di Ade rivendicava la sua ricompensa. Ma dalla sorte di Kratos dipendeva più di quanto egli stesso sapesse. Egli era destinato a provocare cambiamenti così radicali da scuotere gli stessi pilastri del Monte Olimpo. La sua morte era un evento che non potevo permettere.
Hermes! Distruggi i miei nemici e la mia vita sarà tua! Combatti, Spartano! Non sei destinato a morire qui. Non è ancora la fine. E tu, chi sei? Sono il Titano Gaia. Onnipresente madre della Terra. Ti ho osservato diventare un potente guerriero. E ti ho accompagnato per tutto il corso della tua vita. Ora però non posso più limitarmi a osservare. Ti aiuteremo a sconfiggere Zeus. Morire e fuggire, Kratos. Tu sei un guerriero di Sparta, non un codardo. Solo i codardi accettano la morte. Non sono un codardo. Dunque combatti. Io ti condurrò dalle sorelle del destino. Solo con il loro potere sconfiggerai Zeus.